siamo io ci sono se venite vi divertite giusto del nun entriamo nel tempio col muletto g o s t a v josta oppa la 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 lalala oppa la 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 lala via questo via questo possibile che non ce ne sono qui guarda qua il tavolino al bar e fatta questo ragazzi al tavolino al bar giriamo la camera e vediamo dove andiamo vediamo se esce libero stabilo come un boss mi abilito subito abile salgo dove abito mi cambino un attimo e son giù vengo da su dove si suda come Dario che è zuppo di sudario saluti Dario di gennaio ahio qui ve giù e si sta ben trottolo parole come ben tenne le trottole zero frottole ma vere coccole liriche e le senti sono uniche quelle che fluttano a festanti balistiche precise direzioni intriganti di intricante memerie altanennanti che sfugono ai pirati lesto fanti non si ruba i generali siamo avanti il dado è tratto avanti i miei brodi allungo il legno come collodi che intagliò Pinocchio occhio che ti sbusti il ginocchio occa lessi il ginocchio gigino lessi che tornasti a casa sui colli incatta lessi e se ti sposti e non mi presti se mi presti poi ti sposti salto fossi non ti issi senza mani e senza assi ammassi i fischi come briscola se ho coli piatti e bevi i fiaschi vuoi l'azzardo ma non rischi da Pasquale avanti a monti passione i paschi ti rilamo ma non peschi ti travolgi come una volanga come peschi schicchetti e dici rimaniamo in vici e rimiamo come amici oppure preferisci non ci bucchi qui con me tu non la scuci taita i timidi pinguini instabili costretti nei butti di ritmi sentivi senza fondo mangi con le mani dove richiesto il buon tonno a sentirti viene sonno non è più tempo di passeggiate al trotto qui si sgropa di galoppo apparecchia le orecchie che ti inviluppo setto la camera oscura ti sviluppo è partita l'avventura sei nella sceneggiatura fai paura quanti punti di sutura chiama la mamma che ti fa cara cara caramba che sorpresa quando torna dalla spesa fai l'offesa coi balocchi volevi piangere ma ti ha portato gli gnocchi piangi e ridi che ti si erodono gli occhi non mi vedi gli strabuzzi poi mi vedi e stai a struzzi testa in buca e cappi all'aria l'ora è buona per i cappili c'è su boli ma glieli mangi tizontoni c'hai un volume che sfonda coni te la ditta mamma ti abbassa la mandata il mandorino non è cosa non stai a capri con la sposa metti il tartufo sulla fesa te lo sdissi qui non s'usa fammi settare cento asa sei pelato riflettente non c'è scusa aiuta volando me ne sto aiuta